Emulo ogni gioco e costruisce la tua infanzia Quando all'avvio ti venivo mal di pancia Quella scritta rossa che fa arriva maledetta Con l'emulatore BGX2 non si aspetta BGX2 è un mouse, un programma di tastiera E quello che ti basta per giocare la tua era Intomazzare i tiri, tiri per revolution Premi il testo a figlio e pegai il Cristo Sì Vieni, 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 vieni E conci qua A giocare la PGX2